continua a sognare. Quella università che tu dici non ce la farò a farla, fallo, perché tu riuscirai, tu ce la farai. Continua a sognare, continua a credere che il Signore è con te. Il primo sogno di Giuseppe era con le cose della terra. Lui era nel campo e c'erano i suoi covoni dei suoi fratelli. I suoi fratelli non hanno creduto. Lui ha sognato con cose del cielo. E ha detto: io sognavo che c'erano le stelle, il sole e la luna che si inchinavano davanti a me. Quando le cose della terra, le persone non crederanno, sogna con le cose di lassù, cosa superiore. Continua a sognare ancora più alto, ancora più alto, ancora più alto. Non sognare basso, sogna alto. A me piace quando arriva il sognatore che dicono: pastore, possiamo innovare qua, possiamo fare così. A me piace la caratteristica dei fratelli Nicola, perché lui arriva con delle idee che io dico: non ci ho portata per questo. Ma lui dice delle cose: ce la faremo, pastore, perché il Signore gli ha dato il sogno. Ma a volte tutto ciò che tante chiese vogliono fare è soffocare il sogno di alcune persone. E magari tu sei qui per questo, perché il Signore vuole dirti: è ora di togliere fuori del cassetto i tuoi sogni. È già il momento di tirare fuori del cassetto i tuoi sogni. Ah, pastore, ma ridono di me. Non importa, continua. Continua a sognare con la cosa della terra, non funzioneranno. Sogna ancora più in alto. Sogna ancora più in alto. Ah, non va bene questo, va bene, allora io vado a cercare una graduazione ancora più in alto. Il problema è che noi ci arrendiamo troppo veloci, perché sembra che il nostro dolore solo noi viviamo, solo noi affrontiamo, e guardiamo il nostro piccolo e diciamo: io sono in profondità difficoltà. Leggi la Bibbia, leggi Genesi 37. È interessante che i suoi fratelli erano talmente preoccupati con Giuseppe che erano lì che odiavano Giuseppe. Avevano un odio verso di lui per quello che lui sognava. Però è interessante che loro non riuscivano a vedere che anche loro erano compresi nel sogno. Avete già analizzato la Bibbia in questa versione, in questo modo di vedere? Il primo sogno Giuseppe era con i suoi covoni e c'erano anche i covoni dei suoi fratelli. Secondo sogno Giuseppe era lassù, c'erano anche le stelle che erano i suoi fratelli. Il problema di tante persone sono occupate a guardare il tuo successo che non guarda per il loro successo. A volte tu, aiutando qualcuno a crescere, tu crescerai insieme, tu non sarai lasciato da parte, tu non sarai abbandonato. Apro parentesi per una storia che non è proprio una storia, è un racconto. C'erano due fratelli che loro hanno trovato una lampada magica. Pastore, stai raccontando eresia sull'altare? Calma, pazienza, ci arrivo. E uno di loro ha strisciato quella lampada, è uscito un Aladino e ha detto così: siete due fratelli, erano 3 desideri, farò soltanto uno, perché quello che sarà chiesto a uno sarà anche per l'altro. Loro sono stati lì, hanno fatto pari o dispari, e quello che ha perso ha dovuto chiedere. Lui è stato lì a pensare: cosa chiedo? Se chiedo 1 milione di euro, lui guadagnerà il doppio. Se chiedo una villa, lui guadagnerà 2. Se chiedo che lui abbia tanta salute, lui avrà il doppio. Lui ha chiesto così: io so già cosa voglio chiedere. Voglio essere cieco di un occhio. Che così l'altro aveva 2 occhi ciechi. Così erano i fratelli di Giuseppe. Erano talmente preoccupati con il successo del suo fratello, con quello che andava in alto il suo fratello, che non guardava che loro apparteneva al sogno. O secondo voi Giuseppe avrebbe abbandonato i suoi fratelli quando sarebbe arrivato in Egitto? Avrebbe chiesto altri 10 ministeri, altri 11 ministeri per i suoi fratelli, altri 11 segreterie per i suoi fratelli. Ma quando siamo preoccupati nel successo degli altri, non riusciamo a crescere noi. Non riusciamo ad arrivare alla volontà del Signore verso la nostra vita, perché siamo talmente impegnati a osservare la crescita degli altri. Ci sono persone che sono bloccate nella vita
Perché vivi la vita intera, vai su Instagram, vai su Facebook e guarda la vita di quelli, e guarda la vita... Fratelli, smettiamo con queste cose. Focalizza su di te stesso, perché il Signore ha un sogno anche per te e vuole farti crescere. Vuole farci crescere insieme per la sua gloria, per essere innalzato. La cosa peggiore che qualcuno che ha la tunica, carissimi, che ha una vestimenta del Signore, può fare è guardarsi allo specchio e dire quanto sono bello. Giuseppe non ha mai visto quanto lui era bello con quella vestimenta che il padre aveva dato, perché erano i suoi fratelli che vedevano la vestimenta su di lui. Perché la cosa peggiore è guardarsi allo specchio e dire guarda quanto sono bravo, guarda come canto bene, guarda come io sono bravo a predicare, guarda come sono un bravo oratore, guarda come sono bravo a cucinare. Perché sto dicendo questo? Perché la gloria e la vestimenta che il Padre ti ha detto non è stata fatta per farti la gloria tua, ma per la gloria sua. È per la sua gloria, non è per te glorificare quello che il Signore ti ha dato, è per Lui essere glorificato tramite la tua vita. Ma non abbastanza questo. Dice la parola che Giuseppe era talmente afflitto con quello che perseguitavano i suoi fratelli. Dicevano su di lui che un certo giorno lui era a casa e lui era abituato ad andare con i suoi fratelli, ma si sentiva, credo, perseguitato. È un pensiero mio, non è scritto nella Bibbia. Perché la Bibbia dirà che lui era a casa e suo padre dice: i tuoi fratelli non sono per caso nel campo a pascolare? Vai anche tu e portami notizia. Lui porta dei cesti di pane, credo 10 pani, qualcosa così. La Bibbia non dice questo, ma era comune nell'epoca i figli più giovani portare qualcosa ai suoi fratelli. Ricordiamo di Davide quando è andato a trovare i suoi fratelli, ha portato dei pani. Giuseppe sta portando un cestello con pane. Qualcuno che ha un sogno grande sta servendo. E qui c'è un'altra lezione: nessuno può sognare o essere grande davanti al Signore o vivere quello che il Signore vuole se prima non riesce a servire i suoi fratelli, se prima non ha la capacità di servire e di amare i suoi fratelli, se prima non ha la capacità di vedere il dolore dei tuoi fratelli, se prima tu non riesci a metterti nei panni dei tuoi fratelli che è in sofferenza. È troppo facile parlare di qualcuno che è in situazioni difficili quando tu stai bene. Impara a servire, impara ad ascoltare. Giuseppe arriva a Sichem, solo che i suoi fratelli non c'erano lì. E qui capita qualcosa che a volte noi lasciamo di fare questo e sbagliamo. Dice la parola che lui trova un uomo più vecchio e gli chiede dei consigli. A volte noi sbagliamo perché non riusciamo a chiedere dei consigli. Siamo talmente ottusi nel nostro essere che pensiamo che sappiamo di tutto e non abbiamo la capacità di chiedere dei consigli. Anche chi ha sogni a volte può trovarsi perso. Giuseppe era perso, non sapeva dove erano i suoi fratelli, ma qualcuno più grande gli ha detto a lui dove erano i suoi fratelli. Tanti sbagli della tua vita, della mia vita, abbiamo commesso perché non siamo stati capaci di chiedere dei consigli. Quanti figli sbagliano perché non riescono a avere il coraggio di chiedere un consiglio a suo padre, perché non esiste la vicinanza. Quanti giovani si stanno perdendo nella droga, nella vita sbagliata, perché loro stessi non hanno mai avuto il coraggio di parlare con i suoi padri e dire che erano persi. E questi giovani, pur essendo nelle droghe, nelle situazioni difficili, anche loro hanno il sogno di Dio sulla loro vita, ma si trovano persi. Anche loro hanno qualcosa del Signore sulla loro vita, ma per ora si trovano persi. Ma il Signore è fedele per riscattare questi giovani. Io credo profondamente che il Signore farà un avvivamento, un risveglio. In Bergamo, in Italia, il Signore porterà un risveglio in nome di Gesù, nella vita dei giovani, nella vita di ogni famiglia, carissimi. Quando Giuseppe trova i suoi fratelli, già da lontano i suoi fratelli dicevano: guarda che arriva il sognatore Mor. E la parola Mor vuol dire maestro dei sognatori.
E è interessante perché Giuseppe non aveva ancora tradotto, rivelato i sogni dei faraò. Lui non aveva ancora portato una interpretazione dei sogni del faraone, ma pure era già chiamato di sognatore mor. Era già chiamato maestro dei sognatori. Questo mi viene a pensare che lui probabilmente faceva già delle interpretazioni di sogni. Quando il padre aveva un sogno, raccontava ai suoi figli, lui diceva è così. Magari il vicinato arrivava da lui, guarda, andiamo da Giuseppe perché lui è capace di rivelare questi sogni. Andava da Giuseppe e rivelava i sogni. Io sto predicando qui in questa sera a magari a qualcuno che è abituato a vivere i sogni degli altri. Io sto predicando magari per qualcuno qui che è abituato ad andare nella macchina degli altri. Io sto predicando per persone qui che magari è abituato a vivere il matrimonio, le festività degli altri. Ma è arrivato un momento nella vita di Giuseppe che lui ha sognato il suo proprio sogno. E sto predicando per qualcuno qui presente questa sera che inizierà a sognare e a vivere il suo proprio sogno. Siamo abituati a rallegrarci con le persone e questo va bene. Quando qualcuno realizza qualcosa siamo felici per questa persona, ma è arrivato il momento di tu realizzare i tuoi sogni. È arrivato il momento di tu vivere il sogno che il Signore ha per te. Alleluia. Fratelli, il Signore ha cose grandi per noi. Il Signore non ha soltanto cose piccole. Continua sognando, continua adorando a Gesù, perché Lui ha cose grandi. Ma i fratelli avevano due problemi con Giuseppe. Sto già per concludere, carissimi. Due problemi avevano i fratelli di Giuseppe con lui. Uno era la tunica, il secondo era il sogno. Fratello Tiago, cosa ha fatto i fratelli di Giuseppe a lui quando li hanno trovato? Hanno preso Giuseppe e hanno gettato dentro di una cisterna. Ma cosa hanno fatto per primo? Hanno strappato la tunica. Perché, pastore, hanno strappato la tunica? Perché la tunica è stato l'uomo che ha dato. Perché la tunica è stato il suo padre che aveva dato, il suo padre terrenale. Ma il sogno è stato Dio che aveva dato, loro non potevano strappare. Possono voler strappare o riuscire a strappare le tue tuniche, la tua vestimenta e dire lui è perso, è nel fondo della cisterna. Ma anche chi è nel fondo della cisterna continua a sognare. Anche chi vive dentro della cisterna per la sua situazione magari spirituale continua a sognare il sogno di Dio. Pastore, cosa stai dicendo? Perché Giuseppe era dentro della cisterna. Nella cisterna lui guarda di qua, non c'è uscita, guarda di qua, non c'è uscita. Magari tu stai vivendo così, come essere isolati da tutti, da quanti, e dici non c'è uscita. Qual era la soluzione per Giuseppe? Guardare le stelle e ricordare del sogno. Lui guardava in cima e vedeva le stelle e diceva io mi ricordo che Gesù, che Dio ha un sogno per me, per farmi realizzare. Il sogno di Dio nella tua vita. Io sono qui oggi come bocca di Dio per dirti a te che il sogno che il Signore ha per te non è morto ancora. Magari tu dici, pastore, ma sarà che Dio sta dormendo, le cose non cambiano? No, Salmo 121 dirà che il Dio di Israele non sonnecchia, non dorme, lui rimane sveglio, i suoi occhi sono come fiamma di fuoco, lui guarda sì la tua situazione, lui guarda quello che tu stai affrontando sì. Allora, pastore, ma sarà che Dio non è agitato come me, che sono agitato, quasi strappo i capelli della testa, e tu dici, Signore, sarà che Dio non vede questo? No, lui non è agitato. Il nostro Dio non è agitato, non è preoccupato con questa cosa. Sai perché? Perché come ha detto Isaia, nell'anno che è morto il re Usia, Isaia capitolo 6, versetto 1, hai visto Dio seduto su un alto e sublime trono. Alleluia, il nostro Dio è seduto nel trono, non è preoccupato come noi. Oh, alleluia. Il nostro Dio non è preoccupato come te. Tante volte dici cosa sarà domani. Il nostro Dio è seduto, ha l'autorità sulla sua mano. Basta una parola sua e la tua vita sarà cambiata, la tua situazione sarà cambiata.